Il crudazzo Partiamo con autogrill Questo è il camoglio qui Il prosciutto dentro è buonissimo Ma anche la mozzarella C'è anche una foglia di basilico dentro che secondo me ci sta molto bene La mozzarella non è buonissima Ma perché stai mangiando te? Ma tu un chef Chef express O qui il pane è bello gonfio Anche la mozzarella è strabella Mozzarella è molto più buona Lo succo meno però Pane voglio mandarlo giù E' spugnoso E' un ciabappon Prosciutto secondo me è meno buono del precedente Più buono la mozzarella Sarni Guarda lo strato di unto sopra la mozzarella Sarà maionese No no è olio Olio? Però è olio motore C'è un sacco di prosciutto Guarda lo strato di prosciutto E' bello grosso lì è vero Fresco fresco Questo è buono eh Piacevolissimo Buonissimo Questo a man basso per ora è il migliore di tutti Questo è come mangiare un panino fatto dalla nonna Contro dei panini fatti tipo a Subway Ma andiamo all'ultimo Buona mozzarella E finalmente di bufala Il prosciutto non ci sente Sente solo una nota salata Andiamo a valutare Valutate con questo bello stuzzicadente dentro il panino Impalano Fabrizio Bravo Fabrizio Ora tira fuori il diesel